Ciao Lisa Lei non si chiama Lisa Lo so, lo so Ma ho notato che se dico a una Ciao Lisa, lei viene da me e dice Guarda che non mi chiamo Lisa ma Jennifer O come si chiama lei Allora io comincio a scusarmi E le dico Ti ho scambiata per una Lisa che ce l'ha con me perché non l'ho più chiamata Dopodiché Jennifer o comunque lei si chiami Pensa che stavo con una che è tale quale a lei E che ho scaricato E nasce in lei un bisogno inconscio di conquistare la mia attenzione E da lì è tutto in discesa Porca miseria